mamme. E allora ringraziamo il Signore per quanti hanno avuto il dono della maternità. Ma poi ci sono anche delle donne che non hanno figli ma sono mamme, lo sapete? Perché? Perché comunque sanno anche essere madri di ragazzi, di persone, prendono a cuore e noi vogliamo ringraziare il Signore. La parola di Dio dice che nella Chiesa del Signore ci sono molte madri e padri e ci abbiamo bisogno di tanti padri nella Chiesa, papà spirituale. Ma questa mattina vogliamo chiudere i nostri occhi prima di iniziare il nostro servizio di culto e lodare e ringraziare il nostro Padre Celeste. Amen. Alleluia. Padre, vogliamo ringraziarti dal profondo del nostro cuore, perché nel nostro cuore c'è gioia perché Gesù vive nella nostra vita, perché lo Spirito Santo abita in noi e questa mattina ci fa gridare Abba Padre. Grazie per questo servizio di culto che noi stiamo qui per offrire a te. Abbiamo bisogno della guida, dell'unzione del tuo Santo Spirito, affinché tutto quello che faremo, tutto quello che diremo sia guidato dal tuo Santo Spirito e che possa raggiungere il trono della tua grazia, perché desideriamo che virtù escono da te. Padre, vogliamo pregarti per quanti questa mattina non sono in mezzo a noi, tu conosci ogni cosa. Per quanti sono anche al convegno di Porte Aperte, Signore, benedici, anzi, Signore, benedici in qualunque luogo, in qualunque posto i tuoi figli sono radunati nel tuo nome, dove si sta lodando e benedicendo il tuo nome. Signore, benedici anche coloro che sono in ospedale, che hanno bisogno del tocco della tua mano di guarigione. Questo culto, Signore, ti chiediamo che tu possa operare nel nostro mezzo, che tu possa parlare attraverso la tua benedetta e preziosa parola, che possiamo avere i cuori ben disposti per ascoltare, un terreno fertile. Padre, tutto quello che diremo, tutto quello che faremo questa mattina deve essere guidato da te ed è per questo che ti chiediamo, Signore, intervieni. Grazie per la tua presenza che non ci fai mai mancare, Signore. Noi veniamo meno, noi progettiamo, Signore, ma tu sei sempre presente nelle nostre vite. Grazie, guida ogni cosa, i canti, quello che noi faremo, te lo chiediamo nel nome di Gesù. Amen. Gloria a te, Signore. Alleluia. Cristo Gesù, Egli è la via del cielo, Cristo Gesù. Cristo Gesù, Egli è la via del cielo, Egli è la via, la vita e la verità. Venne Gesù per dimostrare amor, venne Gesù per dimostrare amor, venne Gesù per dimostrare amor, Egli è la via, la vita e la verità. Gesù morì per darci vita, Gesù morì per darci vita, Gesù morì per darci vita, Egli è la via, la vita e la verità. Risuscitò per liberare noi, risuscitò per liberare noi, risuscitò per liberare noi, Egli è la via, la vita e la verità. E vive ancora, e vive nel mio cuore, vive ancora, e vive nel mio cuore, e vive ancora, e vive nel mio cuore, Egli è la via, la vita e la verità. Ritornerà, la Chiesa rapirà, ritornerà, la Chiesa rapirà, ritornerà, la Chiesa rapirà, Egli è la via, la vita e la verità. Gesù è la via, Gesù è la verità, Gesù è la vita. Sapete, stanno girando certi loghi che vengono dalla massoneria, che dice Gesù è una via. Gesù non è una via, Gesù è la via.
Nessuno viene al Padre se non per mezzo di me. Facciamo attenzione quando leggiamo certe cose, prendiamo buon mente. Gesù è la via, l'unica via. Non c'è nessun'altra salvezza se non per mezzo del sangue di Gesù Cristo. Amen. E noi vogliamo ringraziare il Signore perché questa mattina siamo sotto al suo sangue. Siamo stati lavati dal prezioso sangue di Gesù. Amen. Allora possiamo dichiarare che i nostri peccati sono stati cancellati. Pochi amen. Siamo meno questa mattina, siamo in pochi. Sapete, questa mattina facevo una riflessione. L'ho detto in cucina questa mattina ai fratelli che erano di là. Ho detto, quando andiamo dal nostro medico e aspettiamo nella sala d'attesa e c'è troppa gente, pensiamo di andarcene, no, vado via. Adesso bisogna prenotarsi per andare da me, ma prima non era così. E invece questa mattina magari siamo in pochi, però ringraziamo il Signore perché è tutto per noi. Wow! Ci illudiamo, mi illudo, ha più tempo per parlare con me il Signore, Lui ha sempre tempo per parlare con noi. Però la Scrittura ci dice una cosa, quando entriamo nei Suoi cortili dobbiamo entrare con ringraziamento e con lode. Prima di chiedere, adoralo per quello che Lui è. Ringrazialo per quello che Lui ha fatto nella tua vita. Lui conosce ogni cosa di te questa mattina, conosce ogni cosa di me. Lui sa quello che noi stiamo attraversando, ma quando andiamo da Lui, andiamo con un ringraziamento. Signore, grazie che sono qui e sono certo che Tu hai una parola per me. Amen. Pregate ogni volta che venite in chiesa che Dio si usa di colui che predica la parola, perché è uno strumento nelle mani di Dio. Amen. Lodiamo il Signore. Alleluia. Sopra il mondo intero sei l'eccelso Dio, tu regni sopra il cielo, su ogni monte e mare. Alleluia. Il desiderio mio è quel che chiedo a te, e che tu regni in me, Signore, oh regna in me con il tuo potere. Quando ho timore, tu sei lì con me, tu sei il Signore dei desideri miei. Ti prego, regna in me,
gloria a Gesù. Quanti siete venuti qui per lodare il Signore? O quanti siete venuti qui per ascoltare una predicazione? Che questo non cambierà la vostra vita, sapete? Noi non veniamo in chiesa per ascoltare un uomo, chiunque esso sia. Noi veniamo per lodare il Signore, perché è Lui che si muove nel nostro mezzo. Non è né per capacità, né per sapienza umana, né per conoscenza, né per bravura di nessun uomo. Io ho bisogno del tocco della mano di Dio e Lui si muove in mezzo a noi. Una donna in mezzo a una folla immenso, partì da casa senza forza, non riusciva neanche a stare in piedi, però aveva un desiderio, un solo desiderio. Aveva speso tutto in medicina, in medici, aveva un flusso di sangue da 18 anni che emanava il suo corpo. E questa donna disse dentro di sé: oh, se soltanto io riesco a toccare il lembo dei suoi vestimenti. In mezzo a una folla si trascinava a terra, senza più neanche forza, ma aveva quel desiderio di toccare il lembo dei vestimenti del Signore. Ogni volta che noi veniamo al culto dobbiamo venire con questa attitudine: Signore, questa mattina io voglio toccarti. Crediamo che Gesù è in mezzo a noi? Non lo dice la sua parola: dove 2 o 3 sono radunati nel mio nome, io sono in mezzo a voi. E allora vogliamo toccare il Signore. Non vogliamo dipendere dalla bocca di nessuno, né scendere dalla bocca di qualcuno. Noi vogliamo dipendere dal Signore. Amen. Allora tocca Gesù questa mattina. Tocca il Signore. Alleluia. Gloria a Gesù. Gesù sei sceso, la luce del mondo, apri i miei occhi a vedere la tua bellezza, mi voglio adorarti, spero di vivere con te. Sono qui per adorarti, qui per benedirti, sono qui per dirti: sei il mio Re, sei così maestoso, così glorioso, così amoroso agli occhi miei. E nel mio giorno così esaltato, glorioso in cielo lassù, venuto umilmente hai preso il mio posto, solo perché amasti me. Sono qui per adorarti, qui per benedirti, sono qui per dirti: sei il mio Re, sei così maestoso, così glorioso, così amoroso agli occhi miei. Non saprò mai il prezzo che pagasti tu, Signor, per me. Non saprò mai il prezzo che pagasti tu, Signor, per me.
per sempre regnerà. Gesù l'agnello di Dio, mi dono tutto adoro solo Lui, proclamerò la gloria del risorto Re, che in croce andò per riportare l'uomo a Dio. Per sempre regnerà. Gesù l'agnello di Dio, mi dono tutto adoro solo Lui, per sempre regnerà. Gesù l'agnello di Dio, mi dono tutto adoro solo Lui. Oh, alleluia. Alleluia. Noi ti diamo gloria ed onore, eleviamo le nostre mani adorando il nome tuo. Noi ti diamo gloria e l'onore, eleviamo le nostre mani adorando il nome tuo. Grande sei tu e potenti cose fai, nessun altro è come te, nessun altro è come te. Grande sei tu e potenti cose fai, nessun altro è come te, nessun altro è come te. Noi ti diamo gloria ed onore, eleviamo le nostre mani adorando il nome tuo. Noi ti diamo gloria ed onore, eleviamo le nostre mani adorando il nome tuo. Grande sei tu e potenti cose fai, nessun altro è come
Gloria a Gesù, accomodatevi, fratelli. Quando impariamo questa lezione di stare ai piedi di Gesù, di andare ai suoi piedi, quando abbiamo un problema, al posto di correre di qua, di là, andare a chiedere in giro come poter fare, entriamo nella nostra cameretta, andiamo ai piedi di Gesù. Amen. Alleluia. Adesso vogliamo rivolgerci alla parola di Dio. Il titolo del messaggio della parola di Dio che ho dato: non ascoltare. Non ascoltare. Io non so questa mattina, in modo particolare, a chi predicherò, e ovviamente non sappiamo mai quando il Signore ci dà un messaggio nel nostro cuore, ma a me è servito anche durante la settimana questo messaggio. E allora ecco perché ve lo voglio anche trasmettere. Ma per farlo dobbiamo fare un po' di lettura. Questa volta dobbiamo leggere almeno una trentina di versetti. Andiamo a leggere una storia molto bella che conoscono anche i bambini, i ragazzini, che la studiano alla scuola domenicale. Davide contro Golia. Era un po' più alto di me. Prima Samuele, capitolo 17. Il Signore possa benedire la sua parola e benedire quanti ci stanno ascoltando, quanti ascolteranno il messaggio, magari si collegheranno anche dopo. Prima Samuele viene prima di seconda Samuele. Avete preso? Gloria a Dio. Or i Filistei radunarono le loro truppe per combattere, si radunarono a Socot, che appartiene a Giuda, e si accamparono fra Socot e Azerach, a Efes Dammim. Anche Saul e gli uomini di Israele si radunarono e si accamparono nella valle del Teberinto e si schierarono in battaglia contro i Filistei. I Filistei stavano sul monte da una parte e Israele stava sul monte dall'altra parte. Or, fra di loro c'era una valle. Nell'accampamento dei Filistei uscì un campione di nome Goliat di Gad, alto 6 cubiti e un palmo, praticamente era quasi 3,30 metri. Aveva in testa un elmo di bronzo ed era vestito di una corazza a maglie, il cui peso era 5.000 sicli di bronzo. Praticamente era quasi 70 kg. Abbiamo fatto un po'. Alle gambe portava gambiera di bronzo e un giavellotto di bronzo sospeso alle spalle. L'asta della sua lancia era come un subbio di tessitore e la punta della lancia pesava 600 sicli, quindi quasi 40 kg di ferro, davanti al cui cammino il suo scudiero. Egli dunque si fermò e gridò alla schiera di Israele dicendo: perché siete usciti per schierarvi in ordine di battaglia? Non sono io un Filisteo e voi servi di Saul? Sceglietevi un uomo che scenda contro di me, che sarà in grado di combattere con me e uccidermi. Noi saremo vostri servi, ma se io lo vinco e lo uccido, voi sarete nostri servi e ci servirete. Il Filisteo poi aggiunse: io lancio oggi una sfida alle schiere di Israele. Datemi un uomo e ci combatteremo. Quando Saul e tutto Israele udirono queste parole del Filisteo, rimasero costernati ed ebbero grande paura. Or Davide era figlio di quelle frateo di Betlemme di Giuda di nome Isai, che aveva 8 figli al tempo di Saul. Quest'uomo era vecchio e avanzato negli anni. I 3 figli maggiori di Isai erano andati in guerra al sostegno di Saul, e i nomi dei 3 figli che erano andati in guerra erano Eliab il primogenito, Abinadab il secondo e Shama il terzo.
Davide era il più giovane dei tre, il maggiore era andato da Saul. Davide invece andava e veniva da Saul per pascolare il gregge del suo padre a Betlemme. Il Filisteo si faceva avanti mattina e sera e continuò a presentarsi per 40 giorni. Orisai disse a Davide suo figlio: prendi per i tuoi fratelli un'efa di questo grano arrostito e questi 10 pani e portali in fretta ai tuoi fratelli nell'accampamento. Porta anche questi 10 forme di formaggio al capitano del loro migliaio. Vedi come stanno i tuoi fratelli e riportami un pegno da parte loro. Saul, con i tuoi fratelli e tutti gli uomini di Israele, sono nella valle del Teberito a combattere contro i Filistei. Così Davide si alzò al mattino presto, lasciò le pecore a un guardiano, prese il suo carico e partì come Isai gli aveva ordinato. Giunse al campo dei carri quando l'esercito usciva per schierarsi in battaglia e lanciava il grido di guerra. Gli israeliti e i filistei si erano schierati in ordine di battaglia, esercito contro esercito. Davide lasciò il suo carico nelle mani del guardiano e dei bagagli, corse verso la linea di battaglia, giunse lì, chiese aiuto, chiese ai suoi fratelli come stavano. Mentre parlava con loro, ecco uscire uno delle schiere dei Filistei, quel campione, il Filisteo di Gad, di nome Golia, e ripeteva le solite parole e tutti lo udivano. Tutti gli uomini di Israele, alla vista di quell'uomo, fuggirono davanti a lui ed ebbero grande paura. Gli uomini di Israele dicevano: avete visto quell'uomo che avanza? Egli avanza per sfidare Israele, or dunque lo ucciderà. Il re lo ricolmerò di grandi ricchezze, gli darà sua figlia ed esenterà da ogni tributo la casa di suo padre Israele. Allora Davide, rivolgendosi agli uomini che stavano vicino a lui, disse: che si farà l'uomo che ucciderà questo Filisteo e allontanerà la vergogna di Israele? Ma chi è mai questo Filisteo incirconciso che osa insultare le schiere dell'Iddio vivente? La gente gli risposero con le stesse parole, dicendo: così sarà fatto a colui che lo ucciderà. Eliab, suo fratello maggiore, lo sentì mentre parlava con quegli uomini. Così Eliab si accese d'ira contro Davide e disse: perché sei corso qui? Sei sceso qui? E chi hai lasciato quelle poche pecore nel deserto? Io conosco il tuo orgoglio e la malignità del tuo cuore. Sei sceso qui per vedere la battaglia? Davide rispose: che ho fatto ora? Non era che una semplice domanda. Allontanandosi da lui, si rivolse ad un altro e fece la stessa domanda. La gente gli diede la stessa risposta di prima. Come udirono le parole che Davide aveva detto, le riportarono a Saul, che lo mandò a chiamare. Davide disse a Saul: nessuno si perda d'animo, a motivo di costui il tuo servo andrà a combattere contro questo Filisteo. E Saul disse: tu non puoi andare contro questo Filisteo. Perché batterti con lui? Perché tu non sei che un ragazzo, mentre lui è un guerriero fin dalla sua giovinezza. Ma Davide rispose a Saul: il tuo servo pascolava il gregge di suo padre. Quando un leone o un orso gli è venuto a portare via una pecora del gregge, io l'ho inseguito, l'ho colpito e l'ho strappato la pecora dalle sue fauci. Quando poi quello si è rivolto contro di me, io l'ho afferrato per la criniera, l'ho colpito e l'ho ammazzato. Sì, il tuo servo ha ucciso il leone, l'orso, e questo incirconciso filisteo sarà come uno di loro, perché ha insultato la schiera dell'Iddio vivente. Davide aggiunse: l'Eterno che mi liberò dalla zampa del leone e dalla zampa dell'orso mi libererà anche dalla mano di questo filisteo. Allora Saulo disse a Davide: va e l'Eterno sia con te. Perché ho messo non ascoltare? Perché se Davide avesse dato ascolto ai suoi fratelli, in modo particolare: perché sei qui? Perché sei venuto qui?
c'è malignità nel tuo cuore, tu non cambi mai. Ora, quello che voglio farvi, dove voglio farvi notare, innanzitutto, quando Davide affronta il gigante, non parla mai della pericolosità del gigante, ma della grandezza di Dio. Lui non guarda quello che guardavano gli altri, lui guardava attraverso gli occhi di Dio. E io credo che Dio ci ha chiamato a guardare le situazioni attraverso i suoi occhi e non come li guardiamo noi. Allora noi vediamo le cose differenti. Quando Gesù ha detto che Satana è una mosca, il suo nome è Belzebù, l'Iddio delle mosche, è una mosca, ma più delle volte che cosa succede? Che il gigante mette davanti ai nostri occhi una lente di ingrandimento. E non so se l'avete mai visto una mosca al microscopio, diventa un mostro. Ed è lì che hanno fatto i film mostruosi di sta mosca gigante che diventa un mostro. Ma in realtà, togliendo poi questa lente di ingrandimento, diventa non altro che una mosca che basta un piccolo soffio. Non dargli ascolto. È il messaggio che io ho voluto sottolineare. Però guardate che cosa dice il nemico. Ed è quello che dice sempre, ripete alle nostre vite ogni volta che noi dobbiamo affrontare qualcosa. Ma non solo noi gli diamo ascolto, ma ci crediamo pure. Mi state seguendo? Tu non puoi andare contro questo filisteo per batterti contro di lui, perché tu non sei che un ragazzo, mentre lui è un guerriero fin dalla sua nascita. Tu non puoi, tu non sei, lui è. Tu non puoi, tu non sei, lui è. Questo è quello che il nemico continua a ripetere ogni volta che noi dobbiamo affrontare delle situazioni dove vediamo dei giganti davanti a noi. Mi state seguendo? Per chi è questo messaggio questa mattina? Gloria a Dio, almeno 6 hanno alzato la mano, e gloria a Dio per questi 6. Forse sarà per te domani. Tu non puoi, tu non sei, ma lui è. Guardalo, ma ti rendi conto? Tu davanti a lui sei una mosca. Non è lui la mosca, sei tu la mosca. Ma ti sei reso conto chi è? Ma Davide non ha combattuto il gigante Golia con la sua forza e la sua capacità. Non poteva affrontare. Davide soggiunse: l'Eterno che mi liberò dalla mano, dalla zampa del leone e dalla zampa dell'orso, mi libererà anche dalla mano di questo filisteo. Anima mia, benedici l'Eterno e non dimenticare alcuno dei suoi benefici. Lo dice chi? Davide. Davide non dimentica quello dove Dio ci ha tirati già fuori, da altri problemi, da altre situazioni, da altre circostanze, ma a volte noi stiamo vivendo una situazione che sembra così difficile che non era pari a quello che Dio ha già fatto per noi. Ma quanti sanno che con noi c'è l'Iddio dell'impossibile? Gloria a Dio! La differenza che c'era fra Davide e Saul aveva paura. Saul aveva paura. In 1 Samuele capitolo 15 versetto 24 Saul diede ascolto al suo popolo, non al Signore, al suo popolo. Allora Saul disse a Samuele, perché quando Samuele disse non toccare niente, non fare niente prima che vengo io, e invece lui cosa fece? Lui offrì un olocausto al Signore, che non gli era dovuto, non poteva offrire olocausto perché i re non potevano offrire olocausti. Lo doveva offrire solo il sacerdote, ma lui si fece anche da sacerdote. Allora Saul disse a Samuele: ho peccato per aver trasgredito il comando dell'Eterno e le tue parole. Perché? C'è sempre un perché, la colpa la diamo sempre agli altri. Perché ho avuto paura del popolo e ho dato ascolto alla sua voce. Ho avuto paura e ho dato ascolto. Sappi questo, il nemico
non potrà mai combatterti nel tuo spirito. Mi stai seguendo? Sì? Perché è molto importante. Il nemico non può mai toccare la tua anima, perché la tua anima appartiene al Signore. Giobbe, Dio gli diede l'opportunità a Giobbe di toccare la sua pelle, i suoi figli. Tocca pure, ma non toccare la sua anima. Lui tutto quello che può fare è lavorare nella tua mente. E quando lui ha preso la tua mente, ti ha preso. Ecco perché la parola di Dio dice: mettete l'elmo della salvezza. E dice la sua parola: abbiate la mente di Cristo. Perché quando lui inizia a lavorare qui e noi gli diamo spazio, pian piano, ti faccio un esempio. Ti è mai successo che qualche tuo figlio è arrivato in ritardo, sta arrivando in ritardo, non lo vedo, tuo marito, tua moglie? Ti è mai successo che con la tua mente inizia a vagare? Quasi quasi vuoi chiamare tutti gli ospedali, vuoi chiamare i carabinieri, la polizia, vuoi chiamare tutto, quasi quasi, forse chiama anche il cimitero se non è chiuso ancora, per sapere che fine ha fatto. Perché? Perché stiamo dando spazio alle ansietà. Gesù ci ha detto: non siate ansiosi. L'ansietà lavora nella nostra mente, ma il Signore ci ha detto che noi dobbiamo avere la mente di Cristo. Paolo disse: io so in chi confido. Te lo puoi ripetere tu questa mattina, lo puoi ripetere ogni volta che hai un attacco. Io lo ripeto nella mia vita, ogni volta dico, lo guardo magari come se guardassi in faccia al diavolo e dico: io so in chi confido. Io so in chi confido. E sono persuaso, dice l'Apostolo Paolo, che egli è in grado da custodire il mio deposito fino a quel giorno. La mia vita è nelle sue mani. Ci esorta a prendere lo scudo della fede. Efesini 6,16 dice: soprattutto prendete lo scudo della fede, con il quale potete spegnere tutti i dardi infuocati del maligno, perché il maligno inizia a mandare sempre. Questa settimana hai avuto tu brutte notizie? Dimmi la verità, ti è mai successo di avere cattive notizie? Ti capita di ricevere delle notizie che ti spaventano? Ci sono notizie, vabbè, ma ci sono altre che prendi paura o no? Ma dobbiamo riconoscere e sapere che Dio è con noi. Che Egli ha detto: io comanderò i miei angeli di custodirti in tutte le tue vie. Alleluia! Nella storia di Giosafat, seconda cronaca al capitolo 20, questo messaggio qui, pensate, seconda cronaca, capitolo 20, avevo 19 anni e adesso ne ho 64, domani 65. Capitolo 20? Questo è stato il primo messaggio che io predicai a 19 anni. Pensate che talmente che tremavo che non riuscivo a leggere, perché le righe era una responsabilità grandissima, ma lo ricordo ancora. Guardate quanti anni sono passati, da 19 a 65 anni. Quanti anni sono passati? Tanti. È stato il primo messaggio che io predicai, me lo ricordo ancora. Dopo queste cose, dice seconda cronaca capitolo 20, dopo queste cose che i figli di Moab e i figli di Ammon e altri con loro assieme agli ammoniti vennero per combattere contro Giosafat. Così giunsero alcuni a informare Giosafat dicendo: una grande moltitudine si è mossa contro di te e da oltre il mare della Siria. Ecco, essi sono ad Actason, a Tamar che in Gedi. Or Giosafat ebbe paura. Stiamo parlando di un servo di Dio. La paura arriva anche a noi. Nessuno è escluso. La paura prende anche noi. Non sentiamoci così forte. Allora Giosafat ebbe paura e cosa fece?
si dispose a cercare l'Eterno e proclamò un digiuno in tutta Giuda. Così quelli di Giuda si radunarono a cercare aiuto a chi? All'Eterno. Non telefonò il pastore. All'Eterno. E da tutte le città di Giuda venivano a cercare l'Eterno. Così Giosafat si lavò in piedi in mezzo all'assemblea di Giuda e di Gerusalemme alla casa dell'Eterno davanti al cortile nuovo e disse: guardate che preghiera meravigliosa! O Eterno, Dio dei nostri padri, non sei tu il Dio che è dei cieli? Non sei tu che domini tutti i regni e le nazioni e nelle tue mani non sono la forza e la potenza? Non c'è nessuno che ti possa resistere. Abbiamo cantato: nessuno è come te. Non sei tu il nostro Dio che hai scacciato gli abitanti di questo paese davanti al tuo popolo Israele e dato per sempre nella discendenza del tuo amico Abramo? Essi vi hanno dimorato e vi hanno costruito un santuario per il tuo nome. Se dovesse venire su di noi una calamità, la spada, il giudizio, oppure la peste, la carestia, noi ci presenteremo davanti a questo tempio e davanti a te, poiché il tuo nome è in questo tempio, noi grideremo a te dalla nostra avversità e tu ci ascolterai e ci verrai in aiuto. Ecco, e ora ecco che i figli di Ammon, di Moab e quelli del monte Sior, in cui territori non permettesti a Israele di entrare quando essi uscivano dal paese d'Egitto, essi perciò si tennero lontano e non ci distrussero. Ed ora ecco essi ci ricompensano venendo a cacciarci dalla tua eredità che ci hai dato di possedere. O Dio nostro, non eseguirai tu il giudizio su di loro? Poiché noi siamo senza forza davanti a questa grande moltitudine che avanza contro di noi. Non sappiamo cosa fare, ma i nostri occhi sono su di te. Che bella preghiera, che semplicità d'animo, di cuore, che verità. Signore, io sono senza forze, Signore, ho paura. Signore, non possiamo affrontare questa battaglia, il gigante è più grande di noi, questo popolo è molto più numeroso di noi, questi ci faranno come polvere. Ma non hai giurato tu, non l'hai detto tu, Signore, non è stato proclamato il tuo nome. Vedete, confidare nella parola di Dio, confidare nel Signore. E allora lui dice: Signore, noi non sappiamo cosa fare, ma i nostri occhi sono su di te. Ora la mia domanda: quando hai un problema, dove sono riposti i tuoi occhi? E soprattutto la tua mente, che cosa fa? Te lo dico io, vuoi sapere per esperienza? Tu inizi ad indagare chi è il miglior medico, chi è il miglior chirurgo, chi è quello che ti può ascoltare, dove puoi rivolgerti? E il Signore sta lì e dice: prima o dopo verrà. Capita solo a me questo? Remavano, no? Nella barca, erano pescatori, erano esperti, loro remavano, poi l'acqua ha iniziato a entrare dentro e allora Gesù stava là e diceva: prima o dopo mi sveglio, prima o dopo mi sveglio. E allora lo chiamano e gli dicono: maestro, ma come, tu dormi? Non ti curi di noi? Noi facciamo la stessa cosa. Signore, ma... E il Signore dice: ma tu da chi sei andato? Ma da chi ti sei rivolto? Allora lascia che ti aiuti Lui. Quanta poca fede. Non è stato così Davide. Davide ha detto: quel Signore, l'Eterno, che mi ha liberato dalla bocca del leone, dalle zampe dell'orso, è colui che mi libererà. Questo filisteo non ha offeso noi, ha offeso l'Eterno. E ricordati che la battaglia che tu affronti non è contro di te, è contro il Signore. La battaglia non è mai contro di te. Da quando tu ti sei schierato dalla parte del Signore, il nemico ti fa guerra, ma non a te, ma a lui. E siccome che lui già ha perso, ma non ora, ha perso 2000 anni fa, perché Cristo sulla croce ha vinto. Amen. E cosa dice qui?
Ma tutti gli uomini di Giuda e i loro bambini, le loro mogli, i loro figli stavano in piedi davanti all'Eterno. Allora nel mezzo dell'assemblea lo Spirito dell'Eterno investì Jazariel, figlio di Zaccario, figlio di Benaia, figlio di El, figlio di Mattaia, un levito dei figli di Asaf. E questi disse: ascoltate voi tutti di Giuda, voi abitanti di Gerusalemme, e tu, o re Giosafat, così dice l'Eterno, non temete. Perché quando noi preghiamo, quando noi andiamo al Signore, quando noi ci prostriamo davanti a Lui, la risposta arriva sempre dal Signore. Non temete, non vi sgomentate a motivo di questa grande moltitudine, perché la battaglia non è vostra, ma è di Dio. Non so a chi sto predicando questa mattina, ma mi sto dando tutta la mia forza. Alleluia! L'Apostolo Paolo dice ai Filippesi: io posso ogni cosa in colui che... Io posso ogni cosa in colui che mi fortifica. Alleluia! Colui che è in voi, dice prima Giovanni capitolo 4, versetto 4, colui che è in voi è più forte di colui che è nel mondo. Quanti vi ricordate della testimonianza che io ho fatto più volte quando predicavo? Perché io non me la potrò mai dimenticare. Io sono stato a casa di una missionaria, una sorella ad Ascoli Piceno, noi facevamo il campeggio lì, al Quadro del Trono. Allora io dovetti fare 2 turni perché ero impegnato come responsabile. Allora il secondo turno, perché non venne quello del secondo turno, allora dice: puoi fare anche il secondo turno? Durava 15 giorni. Sì, va bene, però allora dovetti andare a dormire a casa di questa sorella, che era una sorella alta così. Sì, da qua sopra così, mi arrivava qui. Lei è stata missionaria in India per molti anni con suo marito, ma l'India, quella sperduta, cioè proprio gli indiani. Allora lei mi raccontava a tavola, mi disse: sai Gianni, mi disse, io non ero ancora pastore, ero un semplice pecora, e mi disse: sai Gianni, voglio raccontarti una cosa. Quando siamo stati lì, siamo stati chiamati in questa tribù, dice, noi ci siamo messi in una tenda e il Signore ci ha chiamato lì a predicare. Il marito era già morto, non c'era più. E lei mi raccontava, mi diceva che praticamente in questo posto c'era un stregone che aveva un gruppo di persone che lo seguivano, un bel numero di persone. E questo qui la sera si presentò sotto alla tenda con una bambolina in mano di stoffa, come si chiama? Degli alberi là, fatta da alberi, bambù, credo. E allora infizzava degli aghi dentro e disse: questa qui sei tu domani morirai, gli disse. E questa sorella, per dimostrarmi quello che fece, io mi ricordo che aveva quelle sedioline da bambini piccoli, come ce l'abbiamo di là, quelle sedioline piccoline. Io stavo vicino a lei e lei mi disse che si alzò sopra un tronco che era tagliato a metà, si alzò sopra questo tronco, gli arrivò al muso di questo uomo, lo guardò fisso negli occhi e gli mise un dito addosso e gli disse: colui che è dentro di me è più forte di colui che è in te, tu morirai! Insieme a tutta la cosa. Ma me lo disse qua, io ero così. E il giorno seguente questo stregone era stecchito a terra morto. Morto. E tutti quelli che seguivano lo stregone andarono da lei e disse: adesso questa è la nostra stregona. E il marito. E lì nacque una chiesa. Ma che cosa voglio dirvi adesso? Che noi dobbiamo proclamare, dobbiamo pronunciare, non possiamo stare in silenzio. Mi state seguendo? La parola che è dentro di te, dice il Signore, bisogna che noi la proclamiamo, non possiamo stare in silenzio. Noi dobbiamo proclamare, perché nell'attimo in cui noi proclamiamo la parola, avviene. Se noi stiamo in silenzio, siamo vittime, succube, lasciamo che l'altro lavori nella nostra vita. Invece noi dobbiamo prendere posizione, perché noi siamo in Cristo. Nel Salmo capitolo 91, il Salmo 91, guardate che bello, dal versetto 9 al 16,
Quando noi pronunciamo la parola che produce fede, le cose avvengono. Poiché tu hai detto, dice il salmista, poiché tu hai detto dal versetto 16, perché lui prima dice Salmo 91, versetto 16. Poiché tu hai detto, o Eterno, tu sei il mio rifugio, hai fatto dell'Altissimo il tuo riparo, allora non ti accadrà alcun male, né piaga alcuno si accosterà alla tua tenda, poiché egli comanderà i suoi angeli di custodirti in tutte le tue vie. Quant'è che avviene questo? Avviene poiché tu l'hai detto, dice il Signore. Poiché tu l'hai detto, ma non solo l'hai detto, poiché tu hai fatto del Signore il tuo riparo. Il tuo Altissimo, il tuo aiuto. Ma come farò? Cosa mi succederà? Cosa mi accadrà? Che cosa sarà di me? Che cosa farò? Ma quanti sanno che noi viviamo sotto la benedizione di Dio? Quanti sanno che nella scrittura è scritto i leoncelli soffrono necessità e fame, ma coloro che fanno la volontà di Dio non hanno mancamento di alcun bene? Puoi girarti indietro e vedere quello che il Signore ti ha dato e dire Signore grazie? Lo puoi fare? Tutto quello che hai? O ti stai lamentando perché vorresti di più? Iniziamo a guardare indietro. O facciamo come Massimo Troisi. Massimo Troisi gli disse, tu ti devi guardare indietro, disse la madre, perché dietro di te ci sono quelli che stanno peggio di te. E lui disse, ma io mi giro indietro, ma non vedo nessuno, dico, vedete che sono l'ultimo. Ogni tanto ci vuole anche una battuta. Poiché egli comanderà i suoi angeli custodirti in tutte le tue vie. Essi ti porteranno nel palmo delle loro mani, perché il tuo piede non inciampa in alcuna pietra. Tu camminerai sul leone e sull'aspide, calpesterai il leoncello e il dragone, poiché egli ha riposto in me il suo amore. Io lo libererò e lo leverò in alto al sicuro, poiché conosce il mio nome. Egli mi invocherà e io gli risponderò. Sarò con lui nell'avversità. Io lo libererò e lo glorificherò, lo sozierò a lunga vita e gli farò vedere la mia salvezza. Vedete, questi versi della parola di Dio noi dovremmo impararli a memoria. Perché quando viene il momento difficile, questo noi lo dobbiamo pronunciare al Signore. Dobbiamo proclamarlo al Signore. Io ricordo che questi versi qui, una volta in modo particolare, questo verso, poiché egli ha riposto in me il suo amore, io lo libererò e lo leverò in alto, perché conosce il mio nome. Egli mi invocherà e io gli risponderò, sarò con lui nell'avversità. Una volta stavo salendo le scale dell'ospedale, stavo andando a trovare una persona. E io dicevo, Signore, tu hai detto nella tua parola. Egli mi invocherà e io gli risponderò. È scritto nella sua parola, oggi è il giorno della dissetta. Signore, rispondi. Lui non viene mai meno alla sua parola. Non può venire meno alla sua parola. Sapete cosa succede? Succede quello che è successo anche a te. E io vorrei che tu questa mattina lo potessi dichiarare, potresti dire, ti arriva una pace sulla tua vita. Arriva una pace nel tuo cuore. Sto dicendo bugie? All'improvviso. Magari la situazione non cambia, ma tu hai una pace nel tuo cuore. Hai una pace profonda, che sei pronta ad affrontare le situazioni. Perché? Perché sei pienamente convinto, sicuro, che tutto quello che tu devi affrontare ce l'ha nelle mani il Signore. Tu non puoi, tu non sei, Lui è. Lui è. Mi piacerebbe sapere questa mattina, perché abbiamo parlato della parola che noi diciamo, è una parola che crea fede. Ma sapete che ci sono parole che distruggono? Sapete? Sapete che ci sono alcuni, forse anche in mezzo a noi, che hanno ricevuto delle parole da ragazzini, dai genitori. Ieri sentivo un'attrice che ha testimoniato, che era bellissima, che il suo
allora fidanzato che convivevano insieme, gli disse che era grossa, devi dimagrire. Quella cosa lei non l'ha mai tolto dalla sua mente. È diventata anoressica, stava morendo, è diventata 26 kg. Ogni volta pensava, lui mi vuole, lui mi vede. Sapete quante parole distruggono? Perché la scrittura dice se avete una parola che edifica, ditela. E se avete una parola che non edifica, non ditela. Perché quella parola fa danni seri. Magari a qualcuno entra di qua e esce di là. Ma a qualcun altro entra di qua e entra qua. E una volta che entra qua inizia a lavorare sull'anima e solo il Signore può liberare. Ci sono persone che da bambini hanno sentito tu sei stupida, non farai mai nulla, e si sono sentiti tali fino a una certa età, fino a quando non hanno conosciuto il Signore, che ha valorizzato la loro vita e gli ha fatto vedere tu sei preziosa per me, sei prezioso per me, io ti amo di un amore eterno, non c'è nessuno pari a te. Questo è quello che fa il Signore quando viene nella mia vita. Allora fa attenzione, chiudi le orecchie alle cose che non ti edificano, chiudi le orecchie e se puoi, se lei ha ascoltato, fallo uscire quando prima possibile. Tu non sei, tu non puoi, lei. Tu non sei, tu non puoi, lui. C'è sempre un campione. C'è sempre un campione. No? Andava a scuola, diceva, ma tu non sei come... Perché il figlio di... lui sì, tu. Dovevamo sempre dimostrare di essere, no? Di meritarci qualcosa. Chissà perché con il Signore non dobbiamo meritarci niente. Anzi, Lui ha scelto le cose che non sono per svergognare le cose che sono. Queste cose le ho nascoste ai savi e agli intendenti e le ho rivelato ai piccoli fanciulli. Fratelli, io non voglio che noi dimentichiamo una cosa. Quello che compie l'opera nella nostra vita è lo Spirito Santo. Se noi trascuriamo lo Spirito Santo, non siamo più nessuno. Siamo preda e vittima delle circostanze e delle situazioni. Perché quello che affronta il nemico è lo Spirito di Dio. Quello che affronta la tua vita e che ti fa stare in piedi è lo Spirito di Dio. Perché è quello che ti vivifica ogni giorno. C'era qualcuno che si alzava la mattina e diceva buongiorno Spirito Santo. Buongiorno Spirito Santo. Perché continuava a parlare con lo Spirito Santo. Perché lo Spirito Santo, noi diciamo la terza parte della Trinità, ma perché noi diciamo Padre, Figlio e Spirito Santo, Lui è Dio, ha gli stessi attributi che il Padre, il Figlio, lo Spirito Santo hanno gli stessi attributi. Guai se lo Spirito Santo se ne diparte, guai, guai. E io dico sempre, Signore, non far mai mancare lo Spirito Santo nella nostra Chiesa, nelle nostre vite. Fa che la predicazione della Tua parola sia unta di Spirito Santo, perché possa toccare i cuori, perché possa portare guarigione e liberazione, perché non è l'uomo che ti cambia, non è la bravura, le capacità di un uomo, né la conoscenza di un uomo, né la preparazione biblica che ha, né che ha fatto scuola biblica, né che sia un teologo. Quello che ti libera e ti guarisce e ti fa un uomo nuovo è lo Spirito di Dio. Quello è quello che ha salvato la mia vita, quello è quello che mi trasforma ogni giorno, quello è quello che io cerco ogni giorno, perché l'unzione sulla nostra vita o c'è o non c'è una via di mezzo. L'unzione o c'è o non c'è. Allora quando abbiamo l'unzione noi affrontiamo il nemico con l'unzione dello Spirito di Dio. Amen. Io sono quello che sono, disse l'Apostolo Paolo, e lo sono per mezzo di Gesù Cristo. Alziamoci. Gloria a Dio. Alleluia. Possiamo ricantare quel canto, per favore? Quello che piace a me, bellissimo. Sapete che gliel'ho dato questo cantico, gliel'ho dato a Chiara in settimana. Ho detto, Chiara, voglio cantare questo inno. Io lo cantavo da ragazzino. Quanti lo conoscete? Beh, quelli della mia vecchia scuola
lo conoscono molto bene. Gloria a Dio. Alleluia. Bisogna aggiustare sto tappeto. Passi con tutto il tuo cuore questo cantico. Forse questa mattina eri entrato qui con uno scoraggiamento nel cuore. Forse vedevi la situazione davanti a te. Come l'affronterò questa situazione? Come combatterò? C'era un fratello che doveva affrontare una causa perché gli era stata impiantata una causa e lui non aveva un avvocato, non poteva permettersi, mentre l'altro aveva gli avvocati più prestigiosi, più famosi. E lui disse: Signore, io so che tu sei il mio avvocato, non posso nemmeno prendermi un avvocato. Quindi gli fu dato un avvocato lì. Ma il giudice, quando vide questo uomo che chiudeva gli occhi mentre ascoltava la sentenza e pregava, il giudice diede ragione a lui. Abbiamo un avvocato verso il trono della grazia, Gesù Cristo il Signore. Alleluia. Noi ti diamo gloria ed onore, eleviamo le nostre mani adorando il nome tuo. Noi ti diamo gloria ed onore, eleviamo le nostre mani adorando il nome tuo. Grande sei tu e potenti cose fai, nessun altro come te, nessun altro è come te. Grande sei tu e potenti cose fai, nessun altro è come te, nessun altro è come te. Noi ti diamo gloria ed onore, eleviamo le nostre mani adorando il nome tuo. Noi ti diamo gloria ed onore, eleviamo le nostre mani adorando il nome tuo. Grande sei tu e potenti cose fai, nessun altro è come te, nessun altro è come te. Grande sei tu e potenti cose fai, nessun altro come te, nessun altro è come Grazie perché, Signore, tu, Signore, ci dai la forza quando noi manchiamo di forze. Tu ci dici di andare avanti quando il nostro nemico è davanti a noi così imponente, quando l'ostacolo è così grande, quando le difficoltà sono così immense, ma, Signore, abbiamo ascoltato e sentito che tu sei con noi e combatti con noi. Tu, Signore, ci dai la vittoria, tu ci dai la forza anche quando non meritiamo niente, Signore. E grazie perché ancora hai voluto incoraggiarci oggi, Signore, nelle nostre difficoltà, nei nostri problemi. Ciascuno di noi, quello che dovrà affrontare domani, noi non lo sappiamo, ma tu lo conosci, Signore. E vogliamo ricordare, Signore, vogliamo guardarci indietro, Signore.
Vogliamo ricordare fino ad oggi cosa tu hai fatto per noi e cosa ci hai voluto dare, Signore. Vogliamo essere con un cuore riconoscente. Signore, grazie perché siamo tuoi figlioli. Grazie perché la tua benedizione è su di noi. Grazie perché il tuo Spirito Santo ci accompagna. Grazie, Signore, perché anche se non meritiamo nulla, tu sei con noi. E tu, Gesù, sei sempre con noi, hai pagato per noi e ci dai la vita e la salvezza. E ti vogliamo ringraziare e benedire per questo. Grazie, Padre, nel nome di Gesù. Amen.